Fratelli, vi invito ad aprire la parola del Signore. Prima lettera ai Colossesi, capitolo 3. Oggi faremo dal versetto 1 fino al 11. Colossesi 3, a partire dall'1. Dice così la parola del Signore. Se dunque siete stati risuscitati con Cristo, cercate le cose di lassù, dove Cristo è seduto alla destra di Dio. Aspirate alle cose di lassù, non a quelle che sono sulla terra, poiché voi moriste e la vostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Quando Cristo, la vita vostra, sarà manifestato, allora anche voi sarete con Lui manifestati in gloria. Fate dunque morire ciò che in voi è terreno: fornicazione, impurità, passioni, desideri cattivi e la cupidigia, che è idolatria. Per queste cose viene l'ira di Dio sugli uomini ribelli. E così camminaste un tempo anche voi, quando vivevate in esse. Ora, invece, deponete anche voi tutte queste cose: ira, collera, malignità, calunnia, e non vi escano di bocca parole oscene. Non mentite gli uni agli altri, perché vi siete spogliati dell'uomo vecchio con le sue opere e vi siete rivestiti del nuovo, che si va rinnovando in conoscenza a immagine di colui che li ha creato. Qui non c'è greco o giudeo, circoncisione o incirconcisione, barbaro, scita, schiavo, libero, ma Cristo è tutto e in tutti. Vi invito a pregare ancora una volta. Prima di pregare insieme, fai tu la tua preghiera. Chiudi gli occhi e chiedi al Signore: Signore, parla al mio cuore. Io vorrei sentire la tua voce. Io vorrei capire la tua parola. Signore Dio Santo, siamo davanti a tua santa parola, questa parola che è la verità, questa parola che è totalmente ispirata da Dio, questa parola che è utile per il nostro insegno, questa parola, Signore, che può cambiare tutta la nostra vita. E Signore, adesso ti chiediamo che questa parola possa parlare di modo potente ai nostri cuori, che possiamo sentire la tua voce, che possiamo capire la tua parola, la tua presenza. Chiediamo al tuo Santo Spirito che possa parlare ai nostri cuori. E io, Signore, proprio ti chiedo che il Signore possa fare quello che io non sono in grado di fare. Parla al cuore della tua Chiesa. È nel nome di Gesù che noi ti chiediamo. Amen. Amen. Fratelli, la nostra serie Radicati in Cristo, pienezza e speranza. E oggi il nostro argomento, di questo brano che abbiamo letto, cercare le cose di lassù, la rivoluzione della nuova identità in Cristo. Raccontasi una storia che nel 1914, durante la prima guerra mondiale, si verificò un celebre evento conosciuto come la tregua di Natale. Raccontasi che soldati nemici uscirono dalle trincee, posarono le armi
e conversero il campo di battaglia in luogo di scambio, canto, addirittura preghiera. Tuttavia, il giorno successivo, dopo il Natale, la guerra riprese con la stessa violenza. Quel bello momento, quello momento straordinario, purtroppo non trasformò il cuore umano, perché esso non nasceva da una nuova natura, ma da un semplice desiderio passeggero di pace. E questo episodio ci ricorda di una verità biblica. Nessun cambiamento esterno e temporaneo può produrre una trasformazione reale senza una nuova identità spirituale. Sapete perché tante persone dicono: io vado a cambiare la mia vita, a partire da domani io farò tutto differente, sarò un migliore marito, una migliore moglie, sarò un migliore padre. Ma perché tante volte falliscono? Per questa ragione, perché qualche cambiamento esterno non produrre una trasformazione reale senza una nuova identità. Noi non siamo chiamati per un cambiamento esterno, esteriore. Noi siamo chiamati a una nuova identità spirituale. Paolo in questi versetti non parla di una tregua morale, come magari sia successo nella prima guerra, ma parla di una radicale nuova vita che Cristo ha operato in noi mediante la sua morte e resurrezione. Questa lettera, questa è la 8ª domenica che stiamo a studiare questa lettera. E questa lettera continua a rispondere a una necessità pastorale urgente. La Chiesa deve comprendere che la vita cristiana non consiste in aggiunte religiose, siano norme ascetiche, sia la sapienza umana, come abbiamo imparato al capitolo 2 di questa lettera. Il credente non migliora il vecchio uomo, ma vive una esistenza nuova, perché è morto con Cristo e è risuscitato con Lui. Così questa pericope che abbiamo letto rappresenta adesso una trasformazione fondamentale nella lettera, perché i primi 2 capitoli Paolo parlava della teologia, della dottrina, di come è successo, quello che Cristo ha fatto, quello che Cristo ha operato e come dobbiamo capire queste verità. Ma adesso, quando arriva al capitolo 3, l'Apostolo non parla più magari di regole oppure una teologia intangibile, ma adesso Paolo parla dal Cristo confessato al Cristo vissuto, dalla dottrina alla etica, dalla posizione spirituale che abbiamo visto che abbiamo in Cristo al capitolo 1 e 2, ma adesso va di questa posizione spirituale a una pratica quotidiana, dall'identità ricevuta allo stile di vita conseguente. E è bello perché Paolo fa così nelle sue lettere. La prima parte, teologia potente. Nella seconda parte, come questa teologia deve cambiare la nostra vita. Perché una teologia che non cambia la vita è solo
sono solo parole, sono solo concetti, ma la vera teologia deve cambiare la vita del credente, deve dare una nuova vita, una nuova identità. E così affermiamo che la nuova identità in Cristo produce una nuova ricerca, una nuova rinuncia e anche una nuova immagine di vita. E se noi siamo stati trasformati da Cristo, quali saranno le evidenze concrete che devono emergere nella nostra vita quotidiana? Quali sono le evidenze che le persone possano guardare la mia vita e magari dire: questo uomo c'è una nuova vita? Quali sono le evidenze che le persone potranno guardare qualcuno di noi e dire che la nostra vita non è solo un cambiamento esterno, ma una nuova identità? La prima cosa che impariamo dal versetto 1 al 4 è che la nuova identità ci orienta verso una nuova ricerca. Una nuova identità porta una nuova ricerca. Perché il testo inizia con un se che può sembrare ipotetico, ma qui non è ipotetico, è dichiarativo. Paolo dice: se dunque siete stati risuscitati con Cristo. Paolo richiama la nostra unione con Cristo. Guardate, questa è la base teologica di tutta la nostra etica cristiana, perché la nostra vita deve produrre questi cambiamenti, perché siamo stati risuscitati con Cristo. Questo è il fondamento, questa è la base della nostra vita. E adesso Paolo dice che essere risorti non significa soltanto avere una speranza futura. Sì, questa è la nostra più grande speranza, il cielo, l'eternità. Ma questa vita risuscitata non parla solo del futuro, ma parla anche per ora, perché viviamo già sotto una nuova autorità. Dobbiamo avere e cercare nuovi valori, nuove affezioni. E Paolo riassume bene questo. Dice: le cose di lassù. In altre parole, se siamo risuscitati con Cristo, dobbiamo cercare le cose del cielo, di lassù, dove Cristo è seduto alla destra di Dio. Qui non parliamo di un luogo fisico, ma di un luogo spirituale, perché qui Paolo non contrappone spirito e materia, ma valori eterni contro valori corrotti e caduchi. Qui abbiamo due verbi importante per capire quello che insegna l'Apostolo Paolo. Il primo verbo è cercate. Il secondo verbo è aspirate. Questo indicano una azione continua, non un atto sporadico. Questo significa una cosa che è iniziata, ma che deve essere continuata ogni giorno. Dobbiamo cercare e aspirare le cose di lassù. E qual è la nostra motivazione? È chiara, perché noi siamo morti e la nostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Ciò afferma sicurezza, appartenenza al giudizio, è che noi non apparteniamo a
questo giudizio del mondo. Adesso la nostra vita è nascosta con Cristo in Dio. Viviamo una cultura davvero materialista, performativa e magari narcisista. Questo testo ci domanda: le nostre energie, emozioni, ambizioni sono organizzate attorno a Cristo o attorno ai nostri desideri? La misura della nostra affezione a Cristo si rivela non dalla teoria, ma dalla direzione delle nostre priorità quotidiane. Fratelli, non è sufficiente solo dire che crediamo in Cristo. Non basta dire che siamo credenti. Non basta dire che veniamo alla chiesa ogni domenica, ogni giovedì. Solo questo non basta. Perché questo sì è importante, ma la nostra affezione a Cristo si rivela della nostra priorità quotidiana, quello che è più importante per noi. Quali sono le cose che hanno la più grande priorità nella mia vita e nella tua vita? Per che cosa sforziamo quotidianamente? Per quale cosa lavoriamo? Per quale cosa viviamo in famiglia? Quali sono le nostre vere motivazioni? Paolo dice: cercate le cose di lassù. Questa è una vita che evidenzia che siamo stati trasformati da Cristo. Cercare le cose dal cielo, cercare le cose eterne, le cose che non possono essere tolte da noi. Ma abbiamo anche una seconda evidenza. Se la prima è una nuova ricerca, la seconda evidenza è che una nuova identità esige una radicale rinuncia al peccato. Dopo aver stabilito la base teologica, Paolo usa nel versetto 5 un verbo drastico. Paolo scrive: fate dunque morire ciò che in voi è terreno. Non è solo cercare le cose di lassù, ma anche fare morire quello che appartiene a questo mondo. Sa cosa insegna questo testo? Che non si tratta solo di controllare il peccato, non è solo negoziare, non è solo diminuirle, ma di mettere fine alla sua influenza sulla nostra vita. E la lista qui presentata inizia con i peccati di natura interna e sensuale. Paolo scrive fornicazione, impurità, passione, desideri cattivi, cupidigia. E qui Paolo mostra che questo peccato, questi peccati non sono episodi, ma una catena progressiva. Perché infatti dice che anche la cupidigia, definita idolatria, indica il cuore che sostituisce Dio con piacere, persone, status, beni. Ma dopo, al versetto 8, Paolo inizia segue con una seconda lista e che adesso riguarda la sfera relazionale. Leggiamo: ira, collera, malignità,
calunnia, parole oscene. Sa cosa questo ci insegna? Che la santità non riguarda solo la camera segreta del desiderio, ma anche la istanza pubblica della relazione. Perché tutto questo elenco parla del nostro rapporto uno con gli altri, il modo con che viviamo la nostra vita comunitaria, la nostra vita sociale, la nostra vita familiare. Fratelli, veramente abbiamo tanti figli che hanno magari orgoglio dei suoi genitori per il lavoro che fanno, per quello che hanno acquistato, o anche per il rapporto sociale. Ma tante volte questi stessi figli hanno tanta vergogna di quello che i suoi genitori fanno a casa. Non possiamo avere doppia vita. La nostra vita è nel segreto, ma anche è nel rapporto sociale. La nostra vita di santità, questa nuova identità, non cambia solo quello che siamo al lavoro, nella chiesa, o anche in qualche parte dove possiamo essere visti, ma deve cambiare anche quando siamo da soli, quando pensiamo che nessuno ci vede. La nostra vita deve essere cambiata. E quello che vediamo oggi, tutti noi vediamo questo, che sembra che tanti cristiani tentano una riforma, diciamo, comportamentale soft, cioè evitando quello che è scandaloso. Non possiamo adulterare, sì, non possiamo rubare, non possiamo fare niente contro la vita umana. Queste sono le cose scandalose che sicuramente tutti i cristiani sono contro, penso io. Ma qui parliamo di non tollerare anche quello che è socialmente accettabile. Perché il testo insegna che il peccato non è misurato dalla cultura, ma da Dio. E che la vera santificazione non è cosmetica, ma chirurgica. Non è solo un'immagine, ma è qualcosa cambiata dentro di noi. E la domanda che ci resta è: dove dovremo oggi esercitare una morte spirituale? In quale area della nostra vita ancora abbiamo bisogno di morire? Cosa ci manca della vecchia vita e che adesso non appartiene più a questa nuova vita? Dobbiamo fare morire, come dice l'Apostolo Paolo. E la terza evidenza, se la prima evidenza è una nuova ricerca, la seconda evidenza, una rinuncia radicale al peccato. La terza è questa nuova identità, produce una nuova immagine di vita. Versetto 10 e 11. Qui Paolo introduce la grande immagine teologica. Paolo scrive: e vi siete rivestiti del nuovo, che si va rinnovando in conoscenza a immagine di colui che li ha creato.
Guardate che questa trasformazione non è solo la rimozione del male, ma anche una nuova vita che abbiamo ricevuto, e che questa vita parte dalla costruzione dell'immagine di Cristo in noi. E la parola che Paolo usa è si va rinnovando. Cosa è rinnovare? Fare nuovo quello che è vecchio. E Paolo dice, ma va si rinnovando come? Cosa dice? In conoscenza a immagine di colui che li ha creato. Va si rinnovando nella immagine di Dio. Piano piano la nostra vecchia vita muore e la nostra nuova vita va si rinnovando ogni giorno all'immagine di Dio, all'immagine di Cristo. La vera spiritualità non è misticismo senza verità, ma una verità che forma il carattere. La vera spiritualità non sono solo concetti astratti, quello che non si può toccare, ma la vera spiritualità è un carattere cambiato da Dio, una nuova vita. E il versetto 11, e finiamo in questo versetto. Paolo amplia il senso ecclesiale di tale rinnovamento, perché dice che in Cristo non c'è distinzione etica, religiosa, culturale, sociale. Perché la grande cosa è che il nuovo uomo non vive solo diversamente, ma anche ama diversamente. Il vero cristiano non esibisce superiorità, perché lo sappiamo che la nostra identità non c'è origine in noi stessi, ma in Cristo, come finisce Paolo, che è tutto e in tutti. Sa perché possiamo essere salvati? Sa perché possiamo avere una nuova vita? Sai perché possiamo cambiare ogni giorno all'immagine di Cristo? Perché Cristo opera questo in noi. Non è per i nostri meriti, non è per la nostra capacità. Il nostro mondo celebra l'identità come una autoprogettazione, quello che io voglio essere al futuro, come io devo essere. La scrittura presenta l'identità come adozione. Noi non inventiamo chi siamo, ci viene donato in Cristo. Il nostro compito non è creare, ma riflettere Cristo. Fratelli, infine, Paolo ci insegna che la vita cristiana non è un'aggiunta religiosa, ma una trasformazione radicale. Nuova ricerca, nuova rinuncia al peccato, nuova immagine. Noi non possiamo vivere la realtà del cielo mantenendo gli affetti dell'inferno. Non possiamo rivendicare la risurrezione mentre accarezziamo la vecchia morte. Io finisco con una domanda a tutti noi, ma tu devi fare questa domanda a te stessi. La tua identità è in Cristo o nei tuoi desideri, nei tuoi successi, nei tuoi traumi, nelle tue relazioni o ambizioni?
Fratelli, Cristo, morto e risorto, offre oggi non una tregua morale come quelli soldati hanno fatto nella prima guerra, ma Cristo offre a noi una vita completamente nuova. Se i nostri desideri non sono ancora trasformati, se il nostro vecchio uomo non è stato ancora crocifisso, l'ira di Dio rimane attiva contro di noi. Ma se noi possiamo pentirsi, credere in Cristo, Egli sicuramente ci rivestirà non solo di perdono, ma di una nuova natura e un nuovo destino. Che possiamo presentare queste evidenze che la nostra vita c'è una nuova identità in Cristo. Preghiamo. Grazie Signore per la tua parola. Signore, la tua parola è la verità. La tua parola trasforma. La tua parola ci porta una vita totalmente nuova in Cristo. E Signore, alla luce di queste verità, vogliamo chiederti, prima, perdono e secondo, aiuto, affinché la nostra vita possa essere una vita radicalmente nuova, una vita fatta dal tuo Santo Spirito. Aiutaci, Signore. Non siamo capaci da soli. Aiutaci. Cambia la nostra vita e fa che possa morire il vecchio uomo e che possiamo vivere cercando le cose di lassù, le cose del cielo, che possiamo vivere cercando la eternità. È così che noi ti chiediamo, nel nome di Gesù. Amen.